Qua, i miei guerrieri! Fermo. Devo parlarti. Ti amo ma sono preoccupata per te. Ho fatto un brutto incubo. Alessandra, amore mio, stai tranquilla. Finchè saremo insieme niente può accaderci. Sono pronta alla morte per te. Sai che ti amo. Guarda, Alessandra, che strano simbolo. Chissà cosa rappresenta. Non lo so, ma mi spaventa. Andiamocene per favore. Va bene essere spaventati. Adesso capiti cos'è la paura. Lui, di fermi. Non mi fate paura. No, Alessandra! No, Alessandra! Salvatemi! Maledetti! Edio! Edio! Descatemi! Maledetti! Edio! Edio! Signore! Salvami! Sì! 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 Alzate, Andrew! Adesso. Gabriele è innazia a te. Tu sei l'eletto. So bene chi sei È tutta la vita che ti aspetto Il momento è giunto Andrew, hai una missione Dimmi Gabriel, sono pronto? Dovrai annientare Maximo, mandato da Lucifero Lo farò Gabriel, a costo della vita Andiamo Carai, dove sono i nostri? Non possiamo farcela Andrew, guarda i nostri stanno arrivando Non siamo da soli Entri con i suoi guerrieri Correte tutti Il male triunferà Vi mangerò vivi Zitta brutta strega malefica Sei una mangiarospi Torna a bollire i tuoi pipistrelli Fermo Giusy Non ne vale la pena Il destino farà il soccorso L'urida strega Siamo circondati Scendiamo alle fonti Dobbiamo combattere Certo Andiamo ad uccidere Maximo Andrew, guarda Due vampire Uccidetele Andy L'ho solo ferita Tranquillo Noah Erano troppo distanti Andiamo E facciamola finita Alexa Alexa Tu mi nascondi qualcosa No mia regina Sono preoccupata per Nostro demone Maximo Non mi convince Presto scoprirà tutto Oksana Non immagini nemmeno Quanto odio ho dentro Presto te lo mostrerò Eta Vieni qui Sì Mio signori Sono qui per servirla Presto Andrew sarà qui Dovrai combattere Sì Ai tuoi ordini mio signore Ai tuoi ordini Non essere figliato! Edwin, attaccavi! Cerco mio demone! Vedrà la mia potenza! Non deludemi anche tu! Ho pagato la tua vita! Oh! La mia potenza è tutta la mia potenza! Non! Vieni, vieni, finissimo! Vieni, vieni, finissimo! Vieni, vieni, finissimo!